La vita di Romina è stata ricca di successi e grandi soddisfazioni, ma anche di traumi e dolori che non potranno mai essere cancellati. Famoso in tutto il mondo grazie alla collaborazione musicale con Albano Carrisi, con il cantante di Cellino San Marco, Power ha anche formato una famiglia, dando alla luce quattro splendidi figli. I due, come tutti sappiamo, si sono poi lasciati, ma Romina, Cristel, Iari e Ilenia li tengono insieme per sempre. Insieme hanno vissuto il dolore per Ilenia, misteriosamente scomparsa nel 93 e ormai data da tutti per morta. A distanza di anni, i pensieri di Romina sono ancora lì. La donna non smette di dedicare dolci pensieri alla figlia. Ovunque si trovi, come si evince dal nuovo post su Instagram. Romina Power e Ilenia. La foto di madre e figlia commuove il web. Sono ormai passati 28 anni da quando, misteriosamente, si sono perse le tracce della figlia di Albano e Romina. I due hanno spostato mari e monti per trovarlo. Ma nulla è valso il risultato. Nata negli USA nel 1970, Ilenia era molto giovane e aveva tutta la vita davanti a sé. La maggior parte delle persone crede che ormai sia morta. Mentre altri pensano che sia chissà dove e che forse, sul momento, abbia perso la memoria. Avrebbe compiuto oggi quasi 51 anni, completato in pochi giorni, il 29 novembre. E mamma Romina non smette un attimo di pensare a lei. In precedenza aveva condiviso un bellissimo primo piano sul suo profilo Instagram. Ma questa volta una nuova foto mostra il due insieme. Vicine l'una di fronte all'altra. Con gli occhi spensierati e un sorriso che mostra l'amore tra le due. Romina e Ilenia nello scatto si somigliano molto e trasmettono molta dolcezza e tenerezza. Quella dolcezza che era solo tua, scrive Romina nella didascalia. Utilizzando gli hashtag, scomparsa, e persona scomparsa. Magari nella speranza che grazie ai social si possa avere improvvisamente e inaspettatamente novità. Inutile dire che la foto è stata piena di lì che. Oltre che di commenti da parte dei fan che, con il loro affetto, cercano di confortare Romina. Lo scatto ha commosso ancora una volta il web. Ancora rattristato dalla scomparsa della figlia di una coppia tanto amata da tutti. Grazie a tutti.